il telefono scarico, devo fare subito, aspettate. Allora, un po' di tempo fa, 2 giorni fa, ho fatto uno slime e ero sicura che non veniva dopo pubblico il video. L'avevo fatto con Giovanni perché mi era arrivato uno scatolo con la mystery box. Comunque, dopo 2 giorni, cioè oggi, Giovanni! Ed era venuto, ma io l'ho messo nel barattolo dopo un po' e si è tipo sciolto. No, sciolto, molto appiccicoso. Ci ho messo schiuma da barba, si è fatto un po' liquidino e poi ci ho messo un pizzichino d'acqua e neanche si è aggiustato, quindi l'ho messo per 10 minuti nel congelatore, poi l'ho rimesso e ora andremo a vedere la cosa. Cioè, l'avevo fatto con un altro video, ma dato che era fallito non l'ho pubblicato, e ora prima l'ho rimesso dopo quel video e sono già 10 minuti, quindi eccolo qui. È blu, l'ho messo in questo barattolo dove era uscito il Dixon. Un po' di slime si è congelato. Sì, si è congelato un po' di slime. È bello e compatto, non appiccica più. Vedete? È il turchino, ma è bellissimo, a me piace un mondo. Quindi ora vi dico la ricetta, cioè quello che avevo comprato. Avevo comprato 2 colle e sono uscite, delle piccole decorazioni sono uscite, dei tovaglioli sono usciti, 2 cucchiaini sono usciti, 80 pezzettini di questi di Dixon, ma non sono usciti. Ne è uscito uno solo e mio fratello l'aveva messo tutto. E raga, si è aggiustato, guardate che bello. Non si appiccica più. E ciao!